5, 4, 3, 2, 1, fai campione, destra 2, ampia 50, stacca Shikan con ingresso sinistra 2, specchio scende, sinistra 4 meno su dosso, in destra 5, 50, sacrifica, frena, sinistra 4 meno, tieni, in destra 3, subito, sinistra 2, subiviano, subito, sinistra 2, subiviano, stai più calmo, 20, muro, destra 3 meno, scende no, palo, sinistra 3 meno, corta chiude, sacrifica, frena, destra 3 più lunga, chiude 2 meno, alla casa, in sinistra 4 più lunga, 20, 4 più lunga, 20, sinistra 2 meno, chiude, forse aggancia, 50, destra 3 meno, corta, occhio sporca centrale, occhio sporca centrale, accendo sinistro, sale 70, specchio, destra 1, cambio strada, destra 1, cambio strada, pianta, sinistra 5, 2 tempi, 5, 2 tempi e vai 100 a vista, vai 100 a vista, dosso dritto, su 120, dosso, su, ricorta, sinistra 5 più, credici no, in destra 5, ricorda, destra 5, per sinistra 5 meno, aggancia, in destra 4 più, sconnessa, scompone, muro, sinistra 3 meno, chiude tenere, e al bilio, sinistra 2 meno, sporca, continua 4 subivio, continua 4 subivio, in destra 4, se esagerà, dosso cieco, su sinistra 4 meno, e destra 4 più, apri 2 tempi, il secondo tempo, occhio che è sporco, il secondo tempo, occhio che è sporco, pianta, ritarda, sinistra 4 meno, media stringe, e vai 120 a vista, a rosso, all'ultima pianta in fondo, ricorda, destra 3 meno, tenere, occhio, stacca, destra 3 meno, tenere, occhio, subito, rosso, sinistra 2 meno, butta, occhio, diventa 1, gira bruttissima, diventa 1, gira bruttissima, in destra 2 meno, chiude, gira no, in sinistra 1, gira, per destra 4, e a rosso, sinistra 4 meno, apri, dossetto, su, destra 3, 2 tempi, lunga, chiude 2, per sinistra 4 meno, cieca, lunga, sinistra 4 meno, cieca, lunga, 50, sinistra 4 più, lunga, dopo, dosso, diventa, frena, 3 meno, occhio, media, ritarda molto, destra 3, diventa 2, chiude, scivola moltissimo, su ponte, su sinistra 4 più, 40, palo, sinistra 4 più, cieca, 2 tempi, e al vedi casa, destra 3 meno, chiude 2, destra 3 meno, chiude, tieni, 50, dosso, dritto, su, sinistra 5 più, lunga, al ponticello, destra 3 meno, lunga, tenere, sconnessa, alla casa di fronte, destra 2 meno, stacca, destra 2 meno, allo stop, destra 3 più, per sinistra 6 più, veloce, al cartello destro, stacca, sinistra 2, cieca, su pivio, 20, sinistra 2, cieca, su pivio, 20, meno 5, sinistra 4 meno, per sacrifica, destra 3, in subito, sinistra 2 meno, gira, chiude, per destra 2 meno, chiude, occhio interno, e dopo, tunnel, dosso, dritto, 50, destra 4 più, apre credici, 150 a vista, con accenno destro, al fine casa, stacca, destra 1, cambio strada, sporco, fine casa, stacca, destra 1, cambio strada, sporco, 40, sconnessi, e dopo, dosso, cieco, sacrifica, in destra 2, no, bruttissima, in sinistra 1, gira, no, sinistra 1, gira, no, in destra 3 più, apre, su, sinistra 3 meno, tenere, 50, sconnessi, destra 4 più, lunga, compressa, scompone, sporca, sacrifica, frena, sinistra 2 meno, chiude, occhio, sporchissima, in destra 3 più, apre, sconnessa, tieni, occhio, sporca, 50, sacrifica, destra 4 meno, sporchissima, stacca, occhio, sporca, sinistra 2, subibio, 20, chiesetta, sinistra 2 meno, no, tratto scivolosissimo, Daniele, e destra 4, su, sinistra 4, destra 4, su, sinistra 4, specchio, destra 5, e sinistra 4 meno, 50, sinistri, occhio, scivola tutto, pianta, sacrifica, sinistra 4, in destra 2 meno, corta, chiude, scivola, destra 2 meno, corta, chiude, scivola, continua, destra 5, prima del dosso, sacrifica, stacca, sinistra 1, subibio, cieca, in destra 4 più, 4 più, palo, ritarda, sinistra 3 più, media, sconnessa, 50 a vista, dorso dritto, su, sinistra 5, alla pianta, stacca, chicane, con ingresso, destra 2, stacca, chicane, con ingresso, destra 2 alla pianta, meno 2, 30, sconnessi, destra 2 meno, chiude, occhio interno, specchio, continua, 4 più, apre, credici, continua, 4 più, apre, credici, 70, vista sconnessi, con accenno sinistro, sinistra 5 più, lunghissima, credici, in destra 4, in sinistra 4, su, dosso, scende 100, e dopo, dosso, cieco, stacca, forte, destra 2, cambio strada, occhio interno, ce la balla, in sinistra 4 meno, apre, in destra 5, ricorda qua che scivola, per sinistra 4, in destra 4 più, due tempi, veloce, sinistra 5, sacrifica, frena, sinistra 2 meno, chiude, ricorda, occhio, stringe, 20, sacrifica, destra 2 meno, in sinistra 1, chiude, cira, in destra 2 più, chiude, due tempi, al cancello chiude il secondo tempo, 100 a vista sconnessi, sacrifica, frena, destra 3 meno, sporca, in sinistra 3, corta, per destra 3 meno, sporca, occhio, destra 3 meno, sporca, occhio, vedi cancello, ritarda, sinistra 2 meno, occhio interno, 40, 40, sinistra 5, con dosso dritto, 30 a vista, sacrifica, stacca, sinistra 3 meno, in sinistra 1 su bivio cieco, sinistra 1 su bivio cieco, per destra 3 meno, chiude, no, occhio interno al ponticello, chiude al ponticello, occhio interno, diventa 4 apre e sale 80, destra 5, su sinistra 5, in destra 5 più, su dosso diventa 6 apre, 100 a vista, al B di palo, stacca, chicane, con ingresso a sinistra, e sinistra 2 in uscita, apre, in destra 4 meno, su dosso, occhio salta, 50, sinistra 5 lunga, al B di palo, no, sinistra 4 meno, scende, tenere occhio interno, non la stringere c'è il muretto, salta su 70 sconnessi, casa stacca forte, sinistra 2 meno, su bivio, occhio la balla interna, ne esagera qua eh, tieni sinistra per destra 4 più, apre, e dopo cartello rovescio, infila, ritarda, sinistra 6 più, apre, e al B di rail, stacca, destra 2 più, aggancia, B di rail, stacca, destra 2 più, aggancia, in sinistra 4 più, apre, fine muro, destra 4, stacca, destra 0, 90 leva, su bivio, destra 0, 90 leva, su bivio, Daniele, vai 80, non mollare più, Daniele, sinistra 6 più, apre, vai 100 a vista, vai 100 a vista, con accenno sinistro, e inizio muro, prima del dosso, ricorda, stacca Chicane con ingresso sinistro a 3, accenno destro, tieni destra su, dosso cieco, per sinistra 5, 50, Dossetto, occhio scompone, su sinistra 4 più, lunga, capanna, sacrifica, stacca, sinistra 3 meno, butta in ganna, sacrifica, stacca, sinistra 3 meno, butta in ganna, in destra 3 meno no, sconnessa, in sinistra 3 più, apre, in destra 4 più, apre, 50 sconnessi su fine, 50 sconnessi su fine, grandissimo, 7-0-2, 7-0-2, 7-0-2, sei un campione, sei un campione, 7-0-2, dai, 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 7-0-2, 7-0-2, 7-0-2, 7-0-2, 7-0-2, bravo, non ti ferma, bravo, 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 non ti ferma, non ti ferma, non ti ferma, non ti ferma, vai, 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 0-2, Grazie a tutti